E benvenuti ragazzi e ragazzi ben ritrovati qua con DJ Slash Ragazzi oggi siamo qua con un nuovo video e ragazzi so che molto probabilmente mi insulteremo Allora ragazzi siamo qua con questo gioco Slytherio Penso che si dica, si pronuncia così Lo so ragazzi che l'avrete molto probabilmente visto da altri youtubers Ma veramente ragazzi, devo dire una cosa Io a Gario a me non mi è mai piaciuto molto, ci ho giocato ma non mi è mai piaciuto E scoprendo questo gioco grazie a dei youtubers e a dei miei amici Ho provato a giocarlo e è stata veramente una figata assurda Ho sbloccato le skin e ragazzi io uso questa Questa è veramente molto faiga, molto molto faiga E quindi shalla zi Ho messo DJ Slash quindi andiamo a giocare Ok ragazzi per chi non conoscesse questo gioco il principio è essere infami Noi dovremmo riuscire a mangiare questi pallini Diventare grossi ciccioni E distruggere la famiglia a questi altri vermenti Questi qua, noi dovremmo andarli vicino E dovremmo fare tipo un incrocio Tagliarli alla strada e ammazzarli sul nostro corpo Se noi clicchiamo due volte sul mouse avremo questa sprint Che servirà a velocizzare il nostro verno o serpente L'unico problema ragazzi non si può usare sempre questo sprint Per il semplice motivo che non so come è successo Come non so come ha fatto vivere quello là Vi taglierà un po' di corpo Mettavano in questa maniera Si consumerà il vostro corpo con questo sprint E quindi non si può usare sempre In basso a sinistra come tenere siamo 193esimo al mondo E ci stanno 551 persone BOOM Mamma mia Ti ho rimpiazzato BOOM BITCH Mamma mia mamma mia mamma mia mamma mia mamma mia Cosa cazzo sto facendo BOOM Prendiamoci tutto Arraffiamo il mondo ragazzi Arraffiamo il no Non possiamo Non possiamo Non possiamo andare No però questo no Cazzo no No Cazzo il primo tentativo No Va bene ragazzi Siamo di nuovo qua E siamo morti in maniera molto stupida E molto Pazzerella Stanno facendo un italiano Beh alla zio E BAM No mamma mia quanto ero mafioso In questa La arraffazione Mafiosissimissima BOOM Mamma mia quanto ti volevo Morire Morire Dovete morire Tutti Dovete morire Tutti Allora questo adesso muore qualcuno Adesso Voglio morire Cazzo Cazzo Ieri ho fatto Un bel punteggio Oggi Ragazzi Ragazzi Devo fare pratica Ragazzi Devo fare pratica Perché è un giorno Che non ci gioco E what the fuck Sai che se tu muori Mi dai tanti punti Non mi farei molti problemi Cioè Però Mi faccio dei problemi Se Cosa Cazzo Ragazzi Ragazzi Sta laggando il mondo Sta laggando Veramente Il mondo No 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 Via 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 Ragazzi Ragazzi Questo qua ci vuole chiudere Questo ci vuole chiudere Bastardo Infame Mamma mia Ma è Peggio delle curve in tangenziale Hashtag Le curve in tangenziale Non mi puoi tagliare La strada Vieni qua Merdo Schifoso animale Puzzo di cacca Vm Guarda che tu hai Come i miei stessi punti Schifoso Schifoso Non scrivetemi Per favore La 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 Vm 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 Ancora un qualche minuto Ci perdo Poi Me ne vado Mamma mia Pensavo di morire Pensavo di morire Pensavo di morire Prendiamo con i più piccoli Gli occhi Inticino canzoni Porco giudo A che sei Ehi Come non ho fatto morire Sto bastardo Infame Per te solo i coltelli Con le lame Non mi fotti Non mi fotti Ah ma da tantissimi punti Sta roba ragazzi Da tanti punti Questo Coso C'è l'arcobaleno Che ci vuole intrappolare Forse Sì Vuole farci Mamma mia Mamma mia Get wrecked Bitches The best Only for you Motherfucker Motherfucker Tirrepo in faccia Tirrepo in faccia Motherfucker No no Mi sto perdendo troppi punti Ragazzi Sto perdendo troppi Punti Mamma mia Che figura di merda Stavo per fare ragazzi Siamo alla fine Siamo alla fine Del tunnel Ce n'è uno Della mia taglia Vieni qua Bel bambino Caramellino Puzzolente Scorrecciona Puzzolente In faccia Tirrepo in bocca Nel naso Negli occhi Motherfucker BOOM Bitches Only the best For me BOOM Cazzo Ok ragazzi The last one The last motherfucker One Oh my gosh Look at my butt Can you fuck with me Bitch Bitches Bitches Love my money But I have another thing To give bitch Infamello BOOM Con il coltello BOOM Siamo a 26900 Siamo a 2900 E questo mi piace molto bene 10 Ammonci Ammonici Ah merda Ah merda Infame Per te Per te Solo i coltelli Con le lame BOOM BOOM Bitches BOOM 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 Le persone Le persone che si viano a schiantrare BOOM Infamella Con la caramella No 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 Ti ho inculato Sen facciavente Ti prendo il caramello E te lo spatto in faccia No Cazzo Cazzo Va bene ragazzi Se questo video vi è piaciuto vi ricordo di mettere un piccolo mi piace Un piccolo commento Di iscrivervi al canale se non siete caldi iscritti E vi ricordo di mettere più di 6 like per un prossimo episodio Statevi bene ragazzi E Bella Ciao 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 Ciao